Già l'olea fragrante nei giardini d'amarezza ci punge, il lago un poco si ritira da noi, scopre una spiaggia d'aride cose, di remi infranti, di reti strappate. E il vento che illumina le vigne, già volge ai giorni fermi queste plaghe, da una dubbiosa brulicante estate, nella morte già certa cammineremo con più coraggio, andremo a lento guado coi cani nell'onda che rotola minuta.